Il mio personaggio è tentato di fare questa roba Io sono impegnato a fare manovre Aspetta, aspetta che zupo E' tipo... Non mi vede a fare Non mi vede che è impassibile anche quando giri in volante I'm in trouble, little help Those people stand in the darkness What? Mi è caduto un massimo testa Mi è caduto un massimo testa Mi è caduto un massimo Ma non è volito Ehi Che zio Chi ha fatto? Cosa è fatto? per dire che c'è davanti a gioia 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 ho sentito oddio il mirino l'hazzer dove sei dove sei finito arrivo vitto grazie a tutti e me ne vado così tirando una c***o cioè ma cancata di sì mi sono fatto una kill e una assist è arrivato un cavallo ti metti una ward sul tp ho cambiato direzione salvate il cristo di sciacca l'unico che c'ha i danni bravo vitto oh vaffanculo pura jinx okkio uffin okkio uffin okkio uffin nooo penso io muori no Hahahaha Ahahahahahahah Ahahahahahahahaha Figura? Ma io mi faccio fidu essere io Ok E' una potenza troppo fidu Grazie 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 Arrivo a Brando Ma io... Arrivo a Brando LOL Per il piglio il portale A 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 Nathan new, he fucked up.